Buongiorno, ben ritrovati, nuovo appuntamento con Ore 13, puntata dedicata alla sanità. Oggi parleremo del cuore, delle patologie legate al cuore. Il titolo vedete in sovraimpressione, attenti al cuore. Lo faremo insieme ai nostri ospiti, il dottor Carlo Cernetti, direttore unità operativa cardiologica dell'ospedale Cafoncello, buongiorno. Buongiorno. E il dottor Roberto Mantovan, direttore unità operativa cardiologica invece dell'ospedale di Conegliano. Buongiorno a tutti. Vi ricordo il nostro numero di telefono qualora aveste delle domande da porre ai nostri ospiti, che è lo 0422 16 26 798. Partiamo subito con lei. Insomma, patologie del cuore, insomma, è una delle patologie più diffuse purtroppo. Qualche dato? I dati aiutano a capire le dimensioni del problema. Le dimensioni del problema sono che le patologie cardiovascolari ad oggi rimangono la prima causa di mortalità nei paesi europei. Per questo è stato fatto un lavoro che parte da lontano, soprattutto per il trattamento dell'infarto miocardico acuto, nel quale ci si aspettano circa 600 infarti per milione di abitanti. Grazie ad un lavoro molto stretto, in collaborazione tra la Regione Veneto, la Società di Emodinamica italiana e la Società Europea di Cardiologia, che ha confezionato un progetto che si è chiamato Stent for Life, che significa un'angioplastica per salvare una vita, siamo riusciti da ormai molti anni a mettere in piedi una rete per il trattamento dell'infarto miocardico acuto che nella nostra realtà, quindi provincia di Treviso, si compone di 3 centri, Treviso, Conegliano e Castelfranco, che sono in grado, ovunque si trovi il paziente, con una semplice telefonata, quando dice che ha un dolore al petto, viene inviata un'ambulanza che è in grado di fare un elettrocardiogramma sul posto, riconoscere l'infarto e trasportare il paziente nell'emodinamica più vicino. Questo ha contenuto la mortalità in maniera incredibile. In medicina non era mai avvenuto un fenomeno di questa portata, cioè la mortalità nell'infarto miocardico acuto fino agli anni 80-90, quindi non parliamo di secoli fa, era di circa il 30%. Quindi sono diminuiti i casi, ovviamente. Attualmente dal 30% di mortalità si è scesi a meno del 3%, quindi abbiamo abbattuto di 10 volte la mortalità nell'infarto miocardico acuto grazie a questo network che funziona con una collaborazione molto stretta col sistema di urgenza-emergenza, il SUEM 118, e la rete di cardiologie sviluppate nel territorio, che riguarda ovviamente la provincia di Treviso, ma tutta Regione Veneto che si è impegnata in questo progetto. Adesso questa rete continua ad implementare la sua forza grazie al fatto che riusciamo a lavorare sulla riduzione dei tempi d'arrivo e i pazienti sono diventati più bravi perché imparano a riconoscere, grazie a campagne anche di educazione, i sintomi, certo, e quindi accedono più velocemente al loro servizio. Io la fermo proprio un attimo perché abbiamo già la prima telefonata. Buongiorno. Pronto? Buongiorno, mi sente? Sì, mi dica. Mi dica lei si chiama e telefona da? Io ho già detto prima, mi chiamo Marco Sergio, telefono da Ponzano. Vuole fare una domanda? Esatto. Sì, mi dica pure. No, allora io sono stato operato al cuore per problemi alle coronarie. Il tutto era partito perché avevo delle extrasisole. Mi hanno detto che ho fatto tutta una serie di esami, con l'ultima la coronarografia, mi hanno detto che avevo la sofferenza di 4 coronarie. Mi hanno proposto l'intervento cardiaco per la risoluzione delle coronarie, però fatto l'intervento le extrasistole sono rimaste come prima. Quindi non so se ci sia una correlazione con l'intervento o se siano due cose diverse. Ottima osservazione, se posso rispondere velocemente. Spesso si arriva alla diagnosi di una problematica alle coronarie non attraverso solo l'infarto, ovviamente, quello è, diciamo, la punta dell'iceberg. Spesso i pazienti, grazie tra virgolette a sintomi che non hanno nulla a che vedere, in questo caso per esempio era un problema di alterazioni del ritmo che poi magari il dottor Mantovan potrà specificare meglio, si riesce ad arrivare a slatentizzare, cioè a far emergere una diagnosi di coronaropatia
che in questo caso era molto importante e che avrebbe sicuramente causato danni nell'immediato futuro, ma che non era in correlazione con le extrasistoli, che evidentemente avevano un genotipo diverso, ma le extrasistoli non l'avrebbero mai uccisa, la coronaropatia sì, quindi è stato un bene aver fatto diagnosi e soprattutto averla corretta. Parlavamo prima, insomma, lei diceva i pazienti riconoscono prima i sintomi, quindi grazie a questo anche si è riusciti ad abbattere. Certo che sì, cioè il fatto che i pazienti oggi hanno una sensibilità molto maggiore, certo. Cioè il dolore toracico spesso veniva trascurato negli anni passati, oggi i pazienti, soprattutto sia i più giovani ma anche i pazienti più anziani, adesso quando sentono un dolore toracico, attenzione, non è che ogni dolore toracico sia legato al cuore, ma quando si sente un dolore toracico particolare, oppressivo, accompagnato a sudorazione e a malessere diffuso, nel dubbio ovviamente a chiamare il 118 fa la differenza. Parliamo invece con lei di come si può fare per prevenire l'infarto, dottor Mantovani. Infatti è giusta questa domanda, perché noi, se possibile, dobbiamo cercare di evitare di arrivare a chiamare il 118 per il dolore toracico, perché in molti casi possiamo rallentare il processo di aterosclerosi e quindi di formazione dell'ostruzione delle coronarie prendendo alcune precauzioni. Precauzioni che sono sostanzialmente la terapia dei fattori di rischio. Fattori di rischio che alcuni sono correggibili, altri no. Quelli non correggibili sono la familiarità, e questi sono purtroppo degli elementi che non si può eliminare se c'è una familiarità per la coronaropatia, però altri sì, e sono per esempio l'astensione dal fumo, che è un fattore di rischio riconosciuto, molti sono anche molto ben conosciuti, anche a volte ipertrofizzati, cioè sono stati anche molto decantati, l'ipertensione arteriosa, l'ipercolesterolemia, il diabete, tanto per dire i principali. Certo. Ecco, come si fa a curare queste patologie che sono questi cosiddetti fattori di rischio? Allora, uno stile di vita sano sicuramente aiuta, un po' di attività fisica, non occorre fare l'Ironman, ma basterebbe, secondo le linee guida, un'ora e mezza alla settimana, divisa in 2 o 3 sedute di buona camminata, possibilmente 3 ore, quindi qualcosina di più, per fare attività fisica, ridurre l'apporto calorico, quindi non crescere troppo di peso. E poi, quando si verificano e si vedono questi fattori di rischio, trattarli. L'ipertensione, anche lì possiamo sì con la dieta un po' iposodica, ma fondamentalmente necessita della terapia. Anche l'ipercolesterolemia, molto spesso è un po', diciamo, frustrante fare una dieta approfondita e poi non avere un calo della colesterolemia, perché purtroppo è proprio la razza umana che produce un po' troppo colesterolo rispetto ad altri animali. Certo. E quindi là è bene fare la terapia che ha dimostrato anche l'effettiva riduzione degli eventi ischemici e soprattutto il rallentamento verso età più avanzate di questi eventi. Questo, come dire, come principali fattori. E poi una buona terapia anche del diabete, e lì anche quella può essere molto utile, soprattutto nella prevenzione secondaria, ma anche nella prevenzione primaria sicuramente. Ecco, i sintomi maggiori, perché uno dice ma mi sento il cuore che batte più forte, oppure, e a volte ci si precipita poi in ospedale magari per... Ecco, non è mai semplice, non è semplice, tuttavia quello che invito sempre a fare i pazienti è di, ovviamente c'era un vecchio saggio che diceva conosci te stesso. Nessuno in realtà più del paziente è in grado di riconoscere i propri sintomi, quindi se un paziente, ad esempio, come diceva prima il dottor Mantovani, è abituato ad andare a camminare mezz'ora, 3-4 volte alla settimana, e lo poteva fare in maniera libera, senza limitazioni, improvvisamente o progressivamente si accorge che camminando
avverte una sensazione di costrizione al petto che si irradia alla base del collo, che si irradia sulle braccia, oppure una strana mancanza di respiro durante l'esercizio fisico che prima non era presente, questo ad esempio rappresenta un campanello di allarme. Quindi bisogna recarsi dal medico di famiglia, il quale è in grado di fare una valutazione più approfondita e di segnalare a noi specialisti qualora il sintomo risvegli un pericolo. Un punto è molto importante. Scusi, dottor Cianella, fermo un attimo perché abbiamo un'altra chiamata, dopo ricominciamo con i sintomi. Buongiorno. Sì, pronto, buongiorno a tutti, Paola di Padova. Buongiorno. Allora, avrei tante domande, cerco di farne poche. Perché purtroppo c'è questa difficoltà quando hai dei sintomi e dei problemi che riguardano anche il cuore a azzeccare il cardiologo giusto, perché allora c'è per l'intervento, c'è per l'aritmia, cioè ha detto una cosa giusta. Dover fare tutta una serie di visite da più cardiologi per avere una... Ha ragione la signora. Effettivamente è un problema. Un secondo, perché viene presa così poco in considerazione tutte le sintomatologie che magari di primo acchito escludono un problema alle coronarie. Per esempio possono essere le aritmie, extrasistole di vario tipo, vasocostrizioni, vasodilatazioni, capogiri, formicoli, ecco. E tante parole rassicuranti, però dopo averti fatto fare un ecocardio e un test d'ascolto non oltre 24 ore, che poi insomma tutti i giorni non sono uguali, praticamente o si fermano lì, anche se hai un BNP alterato magari, oppure ti propongono già subito esami invasivi, perché tipo per fare le scintigrafie al miocardio devi beccarti la bella trattato di medicina, non è una domanda. La mia domanda è, eppure mi sembra avere a che fare con persone molto competenti, perché le diagnosi, per avere una diagnosi, devi fare esami molto invasivi a tuo rischio, perché signora, intanto la ringrazio, abbiamo capito esattamente le domande. Se rimane proprio a guardare la nostra puntata, perché ci fermiamo un attimo per la pubblicità, poi la facciamo subito, diamo subito la risposta. Rieccoci nuovamente in studio con Ore 13, stiamo parlando di tutte le patologie legate al cuore. Prima abbiamo avuto una telefonata da una telespettatrice che ci chiedeva, tra l'altro, come mai tutti questi esami per arrivare poi ad una diagnosi, dottor Mantovano, come mai? Allora, sono d'accordo che sarebbe opportuno ridurre il più possibile gli esami necessari per arrivare a una diagnosi. Tante volte però la diagnosi non è semplice e a volte i sintomi proprio non sono così caratteristici come quelli che normalmente conosciamo. Abbiamo proprio sentito prima la precedente ascoltatrice che ha detto che era andata a farsi dei controlli per delle banali estrasistoli. Da lì è entrata in un circuito diagnostico che ha portato alla evidenza di una coronaropatia importante e poi ha fatto il bypass. Fatto il bypass e tutto, poi le estrasistoli tra l'altro le sono anche rimaste nel caso particolare, ma sono state quelle che hanno portato la paziente a degli accertamenti che le hanno forse salvato la vita per un evento maggiore tipo infarto o cose di questo tipo. In alcuni casi appunto il sintomo anche banale o comunque un po' ambiguo va indagato con quelli che sono gli esami di routine e che ci portano ad escludere, anche andare ad esclusione di certe patologie, in particolare la coronaropatia, per esempio con test da sforzo o miocardioscintigrafie, che sono esami comunque sì anche relativamente, per la test da sforzo no, ma la scintigrafia relativamente invasiva, si fa per dire. Ecco. Poi esistono effettivamente dei settori della cardiologia che ci portano ad avere delle super specializzazioni, per esempio l'aritmologia, quella che è il settore delle aritmie di cui mi occupo maggiormente io, oppure la emodinamica, che è il settore di cui si occupa per esempio il dottor Cernetti.
Tant'è che il punto fondamentale che la signora ha toccato sono sostanzialmente due. La prima, è chiaro che più un medico ha esperienza, più è in grado di decodificare i sintomi e quindi ha meno necessità di fare esami. È vero anche, come diceva il dottor Mantovan, che a volte i sintomi non sono così chiari e quindi gli esami ti aiutano a capire un po' di più i sintomi. Non bisogna però scivolare in una cosa che, ahimè, si verifica nella medicina moderna, che è una serie di esami per evitare di andare allo scontro, come sostengo. Cioè un medico, quando ascolta un paziente, lo visita e ha dei dati in mano, deve poi prendere una decisione. Spesso la rimanda facendo degli esami e quindi nasconde a volte una indecisione dietro agli esami, e credo sia quello a cui si riferisse la signora. Tuttavia, molti esami, alcuni anche di tipo invasivo come quelli che citava il dottor Mantovan, che è ovvio che portano con sé un minimo di rischio. Anche quando io salgo in aereo per andare a Parigi accetto un minimo di rischio, spero che non sia il mio di aereo, ma non è mai zero il rischio che l'aereo cada. Gli esami diagnostici invasivi possono portare con sé un po' di rischio, ma quel minimo di rischio ci consente a noi poi di aprire la diagnosi che, come nella telefonata precedente, ha salvato sostanzialmente la vita all'ascoltatore. Abbiamo un'altra telefonata. Buongiorno. C'era. No, c'era. Caduta. Speriamo che il telespettatore ci possa richiamare. Scusate se vi facciamo attendere, ma tante le chiamate e anche tante cose da dire. Se invece aveva un problema di salute deve chiamare il 118. Questo sicuramente. Quindi stavamo parlando prima di tutte le chiamate appunto del dolore toracico in corso di infarto. Come si diceva, si distinguono due grandi famiglie quando si parla di dolore toracico. La prima è quella nei pazienti stabili, quindi come vi ho accennato rapidamente prima, chi era in grado di svolgere una camminata o una certa attività fisica e non è invece più in grado di farlo perché compare un dolore al petto o una mancanza di respiro anomale. Lì c'è tempo per far diagnosi. Quando invece improvvisamente, può veramente avvenire improvvisamente, in qualsiasi attività noi siamo presi, avviene un dolore violento, a volte è violento, a volte è meno forte, ma genera un malestare generale con un senso di oppressione al petto che può più o meno irradiarsi in varie zone del corpo, ma soprattutto alla parte superiore del torace, alla base del collo, in mezzo alle scapole. Nel dubbio, se è un dolore che uno non ha mai sentito in vita sua e che genera e si accompagna a sudorazione, è bene chiamare il 118, perché quella velocità di diagnosi consente di salvare veramente centinaia di vite umane, che è quello che avviene nel nostro territorio. Vi voglio ricordare che Regione Veneto nel trattamento dell'infarto miocardico acuto è allineata con i migliori dati in Europa, cioè noi siamo riusciti non solo a stare sotto l'asticella dei 600 infarti per milione di abitanti grazie alla prevenzione, quella di cui si parlava prima, che svolge un ruolo fondamentale per non arrivarci, ma quando arriva la nostra mortalità è tra le più basse a livello europeo. Questo è stato confermato anche recentemente. Voi sapete che il Ministero della Salute, quindi a Roma, stila delle statistiche nel Piano Nazionale Esiti che ha visto di nuovo il Veneto tra le migliori regioni in termini di mortalità per il trattamento dell'infarto miocardico acuto. Questo è stato uno sforzo decennale che ha coinvolto veramente. Dottor, mi scusi se la interrompo, purtroppo abbiamo la telefonata, non vorrei che fosse la stessa di prima. Buongiorno. Magari. Buongiorno, sono Nadia di Treviso. Io volevo un'informazione riguardo a una patologia, il Takotsubo. Mia suocera ha già avuto un attacco di questo problema, insomma. Volevo sapere se è a rischio che può ritornare l'attacco di Takotsubo oppure è più a rischio infarto di un'altra persona. Volevo sapere solo questo. La ringrazio, grazie della chiamata. Parla di un infarto un po' particolare, si chiama la malattia di Takotsubo, sindrome di Takotsubo. È una forma di infarto molto anomala che guarda caso colpisce voi donne, che non dite la verità neanche durante l'infarto, nel senso che è un infarto in tutto e per tutto, cioè l'elettrocardiogramma, il dolore, tutto è esattamente identico come l'infarto. Poi noi andiamo a vedere le coronarie e le coronarie sono a posto, perché ci sono molte teorie e poi rispondo alla signora sulla recidiva. La teoria più accreditata è che ci possono essere, soprattutto questa è una patologia che colpisce dopo un grande evento, ad esempio un lutto, ad esempio un grande spavento. Recentemente noi abbiamo avuto una signora che al terzo furto, povera signora, in casa
ha avuto questa malattia di Takotsubo, che è un infarto, che però si distingue perché non c'è un coagulo che impedisce la circolazione del sangue, è uno spasmo violentissimo all'interno della coronaria che impedisce il passaggio di sangue, quindi mima in tutto e per tutto un infarto. La cosa buona è che il recupero però è molto migliore. Diciamo che la stragrande maggioranza di questi pazienti, che al 90% sono donne, hanno un ottimo recupero. C'è però una probabilità che si aggira attorno al 10% di chi ha questa sindrome che possa avere una recidiva. Ovviamente è fondamentale trovare un equilibrio emotivo per impedire che si ricrei la condizione che ha generato il primo evento. La ringrazio. Altra chiamata, buongiorno. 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 Senta, io volevo chiedere qualcosa a proposito del Cordarone, che lo sto prendendo da un anno, però mi hanno detto che si può prendere per al massimo 7-8 anni. Vorrei capire perché e se c'è una terapia alternativa. La ringrazio, dottor Mantovà, risponde lei. Il Cordarone è l'antiaritmico più potente che abbiamo a disposizione. È il farmaco di antichissimo uso perché è moltissimi anni che è in commercio ed è un farmaco che agisce in un certo senso calmando l'attività elettrica delle cellule e quindi va molto bene per molte aritmie. È forse il farmaco più potente che abbiamo per certe aritmie, mi riferisco in particolare alla fibrillazione atriale e anche altre, ma direi soprattutto alla fibrillazione atriale, per cui viene utilizzato. Il problema è che è un farmaco che si deposita nei tessuti, ha un volume di distribuzione molto ampio e in particolare può avere degli effetti collaterali ad una certa distanza, ma a volte anche più precoci, in particolare alterazione alla tiroide. L'ipertiroidismo, l'ipotiroidismo che sul quale siamo sul 6-7% di distiroidismo da amiodarone. Poi altri effetti collaterali minori ma comunque significativi sono per esempio il rossore della pelle, la ipersensibilità alla luce, al sole, e poi per esempio la fibrosi polmonare che è un'altra complicanza piuttosto grossa. Quindi è un farmaco molto potente però anche con dei potenziali effetti collaterali molto significativi che diciamo richiedono a volte terapie anche pesanti e che richiedono la sospensione del farmaco. Per cui ecco che in alternativa all'amiodarone bisognerebbe vedere il singolo caso, a volte si è obbligati a utilizzarlo perché è comunque un farmaco, ripeto, molto buono, ecco, ben anche tollerato al di fuori di questi effetti collaterali, e tuttavia l'alternativa potrebbe essere quella di un approccio interventistico, va bene, ma lì bisogna vedere che tipo di caso in caso poi, abbiamo. La ringrazio, ci fermiamo ancora un attimo per una piccola pausa pubblicitaria. Bene, siamo tornati nuovamente a ore 13, continuiamo a parlare del cuore, adesso parliamo invece di fibrillazione atriale. Che ritmia è questa? La fibrillazione atriale è l'aritmia di gran lunga più frequente che noi abbiamo nella popolazione. Colpisce circa il 2% di tutta la popolazione, quindi un numero veramente notevole di persone, ed è un grosso peso anche dal punto di vista sociale e un costo importante. Diciamo che la fibrillazione atriale cosa si manifesta come? Si manifesta con una irregolarità del ritmo, per cui molto spesso il paziente avverte questa irregolarità del ritmo e si presenta al pronto soccorso col cuore che batte in maniera spropositata e irregolare. Non è solo questo il problema, perché poi ci sono anche dei pazienti che non sentono quasi nessun sintomo e paradossalmente è quasi peggio, perché non hanno la consapevolezza di avere questa aritmia. Questa aritmia perché è importante? Non solo per il malessere che dà, che comunque è significativo, ma perché predispone a un incremento del rischio di ictus e quindi va trattata sia come aritmia in sé, cercando di riportare il cuore a ritmo e di mantenere il ritmo. Può essere utilizzato anche per esempio quel farmaco citato prima che però noi cerchiamo di evitare il più possibile, oppure anche va trattata per quanto riguarda la prevenzione degli eventi ischemici, degli ictus,
perché cosa succede nella fibrillazione? Il cuore si comincia a muovere irregolarmente negli atri e può ristagnare negli atri, nella parte alta del cuore, del sangue, e in quel caso crearsi veramente un coagulo. Questo coagulo poi può andare in circolo. Mi scusi, però questo battito irregolare, Sì, deve essere prolungato, cioè uno sente magari un minimo di aritmia e deve subito preoccuparsi, oppure l'aritmia deve essere più... Allora, l'aritmia effettivamente è un po', a volte viene avvertita immediatamente dal paziente. Il cuore così di brutto, improvvisamente comincia a battere irregolarmente. Molto spesso il paziente si reca al pronto soccorso dopo qualche minuto o dopo qualche periodo, perché dice: cosa mi sta succedendo? Qualche volta i sintomi sono un po' più sfumati, si sente un malessere, debolezza, è 2 giorni che mi sento strano, che il cuore batte un po' irregolare, ma magari non proprio profondamente irregolare, non troppo veloce, e allora in quel caso ecco che l'aritmia può essere trascurata e rimanere lì anche per parecchi giorni o molto tempo e creare dei problemi poi per quanto riguarda la terapia. Quindi in fase acuta e poi in fase cronica invece un altro discorso. Quindi una persona può anche non accorgersi alla fine anche non accorgersi. E in questo caso non c'è... In questo caso di solito non è che non ci si accorge magari un po' tardivamente, viene fatta la diagnosi, si vede che c'è una fibrillazione atriale, a quel punto la terapia appunto ha queste 2 strade: da un lato il perseguire l'eventuale ripristino del ritmo regolare, che si può fare in molti casi, in alcuni casi addirittura no, perché quando diventa cronica si cercano altre alternative, oppure e poi l'altra strada, quella di tenere fluidificato il sangue in modo che non si verifichino episodi di embolizzazione. Quindi il famoso Coumadin una volta si usava, adesso si usa un po' meno perché ci sono quei farmaci alternativi che sono un po' più maneggevoli. La ringrazio, abbiamo un'altra chiamata, buongiorno. Buongiorno. Buongiorno, lei Buongiorno. chiama da Treviso. Buongiorno, ci dica pure. Buongiorno. Volevo parlare con il dottor Mantovan. Sì. Bene. Sono Morellato Stefano. Sì, ha una domanda? Sì, ma devo parlare col dottore a chiederle la domanda. Sì, la può fare, va siamo bene. in televisione, la sente il dottor Mantovan. Sì. Buongiorno dottor Mantovan. Buongiorno. Sono Morellato Stefano. Buongiorno. Buongiorno, niente, io volevo ringraziarla sempre per quello che mi ha fatto e mi trovo molto bene. Volevo chiederle, io continuo a prendere il Sequafuor da 10 e il Pradaxa e vedo che va tutto bene. Non posso che confermare la terapia. Se non ricordo male lei ha una fibrillazione che si è cronicizzata e adesso deve fare la terapia anticoagulante, il Pradaxa, questo nuovo farmaco che appunto consente di mantenere il sangue più fluido, e contemporaneamente un farmaco che serve a rallentare un po' il battito affinché non vada troppo fuori giri e che quando fa degli sforzi o in altre occasioni di emozione eccetera non vada troppo su di frequenza, non sia troppo alto il battito in un certo senso. Perfetto, abbiamo parlato di fibrillazione e parliamo anche di scompenso cardiaco, una cosa diversa. Beh, lo scompenso è un'altra patologia importante e direi è veramente una epidemia che si è verificata più negli ultimi anni, perché cosa vuol dire scompenso? Scompenso vuol dire il cuore che pompa male e nasce in realtà da una sintomatologia acuta, ovvero la mancanza di respiro che si verifica in alcuni pazienti quando appunto il cuore non pompa più bene. Questo è lo scompenso acuto. Da cosa è determinato? Molto spesso è determinato dal cuore dilatato, sfiancato, sottostante c'è una cardiopatia che può essere di varia origine,
una cardiomiopatia dilatativa, quindi cuore dilatato per la natura genetica o post-virale, oppure una cardiopatia sempre ipocinetica o dilatativa dovuta a numerosi infarti. Paradossalmente, aumentando le nostre capacità di curare l'infarto, i pazienti sopravvivono molto di più, però arrivano a un'età in cui il cuore può essere anche molto sfiancato, molto indebolito. Ecco che allora aumentano i pazienti che hanno per esempio lo scompenso cardiaco, cioè la difficoltà ad avere un cuore che funziona bene. Questo si tratta come? Si tratta con la terapia per lo scompenso che riduce la fatica del cuore in un certo senso, con i vasodilatatori, i diuretici che eliminano i liquidi trattenuti in eccesso, e poi soprattutto con anche molta attenzione. Diciamo che lo scompenso, più di altre patologie, richiede secondo me un trattamento molto attento e per esempio la presenza di un ambulatorio dello scompenso, una collaborazione stretta con la medicina del territorio, perché questi sono pazienti molto delicati, che fanno presto a scompensarsi, appunto, quindi ad avere mancanza di respiro. Allora a volte aggiustare la terapia, aumentare un po' il diuretico, aumentare un po' l'ACE inibitore, prendere alcuni provvedimenti, vedere il paziente in tempo, impedisce che questo paziente abbia l'accesso all'ospedale con la mancanza di respiro importante. Alcuni pazienti sono veramente molto difficili da trattare, richiedono osservazione abbastanza ravvicinata, quindi controlli, se non proprio mensili, almeno ogni 2 o 3 mesi, in maniera ravvicinata, per capire che stanno virando verso lo scompenso. Ecco, dei consigli da dare a queste persone che hanno questa patologia oppure la fibrillazione atriale? Sono due settori diversi, due cose diverse. La fibrillazione atriale, diciamo che è una patologia aritmica, certo, che ha queste problematiche del rischio, certo, embolico eccetera, va trattata in un certo modo. Di buono ha che per fortuna non è una patologia che porta a rischio di morte immediato. Ecco. Alla lunga può portare tante conseguenze, tra cui anche lo scompenso, certo, in alcuni casi, ecco, però è una patologia che nell'immediato non porta alla morte in maniera acuta, mentre lo scompenso, una crisi di scompenso, un edema polmonare acuto, può anche, se non trattata, portare alla morte del paziente, cioè alla mancanza di respiro sempre più ingravescente, che può portare, e allora richiede l'immediata ospedalizzazione. Ecco la necessità della terapia intensiva, eccetera, eccetera, di vari supporti, e all'estremo dello scompenso c'è in alcuni casi il trapianto cardiaco, tanto per dire la punta più estrema della nostra terapia. C'è paura oggi ancora dei problemi legati al cuore più di qualsiasi altro tipo di patologia? È così, è legato al fatto che ovviamente di cuore ne abbiamo uno. In dialetto veneto i vecchiotti me lo dicono sempre, se il parondo è casa, e hanno ragione, se si ferma è finita la vita. Qualsiasi, diciamo, patologia, anche non legata al cuore, ma comunque la vita finisce quando il cuore si ferma. Finché il cuore va, in un certo senso c'è speranza, ecco perché anche nell'immaginario collettivo giustamente ha un'importanza così fondamentale. Sullo scompenso cardiaco, come nell'infarto, come nella fibrillazione atriale, l'unica cosa che ci può salvare nelle prossime decadi di anni saranno le reti cliniche. L'azienda sta lavorando molto su questo, cioè nel creare una rete sul territorio efficace, che fa sì che il paziente possa, attraverso la medicina di famiglia e poi attraverso degli ambulatori, come accennava prima il dottor Mantovan, dedicati per patologie, riuscire a ridurre sempre di più le ospedalizzazioni. L'ospedalizzazione è quando c'è una patologia di tipo emergenziale o quando c'è sfuggito il controllo. Quindi venire in ospedale chiaramente a volte è fondamentale, ma molto spesso complica le cose ai pazienti, perché in realtà quando si viene in ospedale, ed è uno dei motivi per cui noi stiamo cercando di accorciare le degenze, non solo perché abbiamo un numero di letti limitato, ma è limitato perché più tu permani in ospedale più rischi di prendere infezioni, più rischi di stare in un ambiente che a sua volta ti espone ad una malattia. Quindi le reti cliniche all'interno della nostra provincia stanno crescendo, chiaramente richiedono
c'è una rivoluzione in corso legata anche alla rivoluzione che è stata fatta da Regione Veneto nella riorganizzazione della sanità, ma la verità è che queste riorganizzazioni in reti cliniche che vanno per gradi sono l'unica forma di sopravvivenza per dare la risposta che, mi permetto di dire, in Regione Veneto è tra le più eccellenti in ambito europeo, per poter garantire universalità nel trattamento, cosa che sta sostanzialmente pian pianino sparendo nelle altre regioni europee, non negli Stati Uniti. Quindi lo sforzo è quello di riuscire a creare un continuum tra il territorio, l'ospedale e gli specialisti ambulatoriali, in modo da creare una sorta di protezione che gira attorno al paziente e che entra in campo nel momento giusto. Dirlo è facile, farlo ovviamente è un po' più complesso. La ringrazio, ci fermiamo ancora un attimo per un'altra piccola pausa pubblicitaria. Siamo tornati ore 13, parliamo ancora di cuore, ma abbiamo subito una telefonata. Buongiorno, con chi parlo? Buongiorno, mi chiamo Anna. Buongiorno. Chiamo da Castelfranco Veneto. Volevo presentare una breve situazione di quella che è la mia situazione. Io sono in fibrillazione atriale, ho avuto 2 cardioversioni elettriche. Ho un prolasso importante della valvola mitralica che non è riparabile, ma solo eventualmente sostituibile. Ad oggi mi hanno sostituito, tolto il cordarone, perché per un controllo di routine mi hanno riscontrato un ipertiroidismo a 0,005. Volevo sapere cosa mi aspetta con una situazione del genere, se qualche informazione mi può essere data. Chi risponde? Buongiorno, grazie. La domanda casca a fagiolo perché prende dentro un po' tutto, signora. In realtà lei, il problema che scatena un po' questo suo malstare è legato alla disfunzione della valvola, che verosimilmente, quando sarà ora, le valvulopatie, che sono un disfunzionamento dell'apertura e chiusura delle valvole cardiache, le principali che di solito vengono coinvolte sono la valvola aortica e la valvola mitralica. Quando disfunzionano generano un disfunzionamento anche di altri apparati. Nel suo caso il fatto che la valvola mitralica vada male, lei anche ha un prolasso, quindi c'è qualcosa con cui lei è nata, fa sì che la porzione di sinistra dell'atrio vada in sofferenza e si manifesti questa aritmia. Quindi, tra virgolette, la vera cura definitiva di questo problema sarà quando verrà curata, e questo c'è un tempo per ogni cosa. Ovviamente il momento in cui cambiare una valvola o sostituirla o ripararla è determinato da alcuni parametri che sono rilevabili o attraverso i sintomi o attraverso esami strumentali, in questo caso per fortuna non invasivi come l'ecocardiografia. Io aggiungerei una cosa sul discorso della fibrillazione atriale, anche in questo caso, cioè in alcuni casi non è opportuno accanirsi eccessivamente nel tentare di riportare a ritmo il cuore, perché qui abbiamo un ipertiroidismo che già ci fa, creato dall'amiodarone, quindi abbiamo una testimonianza di un effetto collaterale del farmaco. Abbiamo una valvola che non funziona e che probabilmente favorisce ulteriormente la fibrillazione atriale. Adesso non conosciamo bene la storia, ma in alcuni casi queste fibrillazioni atriali si protraggono per lungo tempo, in un atrio piuttosto dilatato. Ad un certo punto continuare a fare cardioversioni, fare farmaci potenzialmente tossici o tentare procedure eroiche non ne vale la pena. A quel punto si cerca di cronicizzare l'aritmia e in molti casi, abbiamo sentito anche pazienti di prima, si sta ugualmente bene con una terapia di aggiustamento. Si può anche utilizzare il pacemaker, ci sono dei trucchi per poter convivere con l'aritmia senza avere sintomi significativi e fare una vita sostanzialmente normale. Non vale neanche la pena appunto imbottirsi e fare continuamente attentativi. La ringrazio, abbiamo un'altra chiamata, buongiorno. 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 Io volevo chiedere una cortesia al professore. Il mio compagno a 46 anni è stato operato di endocardite proprio qui a Treviso. È stata una cosa abbastanza impegnativa perché aveva un virus anche,
oltre alla valvola mitrale con la vegetazione. L'anno dopo ha fatto una ricaduta, poi ha fatto un'altra ricaduta molto ben assistito domiciliare. È possibile che sta cosa ritorni, si ripete o è... Ottimo, signora. Grazie signora. Grazie. Lei ha parlato di una cosa molto complessa che riguarda sì la disfunzione della valvola, si è capito che era la valvola mitralica, ma in realtà è un argomento molto complesso e difficile, che sono le infezioni che attaccano le valvole. Come avete sentito ha avuto purtroppo un'infezione, qui sono molto bravi, c'è un team a Treviso molto forte, noi cardiologi facciamo le diagnosi, poi c'è un lavoro di squadra che coinvolge gli infettivologi e i cardiochirurghi, perché quando c'è un'infezione alla valvola si tenta di sterilizzare, cioè di uccidere quanto possibile i batteri che stanno distruggendo la valvola. Quando l'infezione è dominata entra in campo il cardiochirurgo che la sostituisce. Nonostante le sostituzioni, nonostante terapie antibiotiche molto potenti, i batteri, sembra quasi ci sia una regia occulta, imparano a difendersi dagli antibiotici anche più evoluti e anche dopo mesi purtroppo possono farsi vivi di nuovo. Ecco perché la signora nella domanda può tornare, purtroppo può, la probabilità è bassa, ma bisogna stare molto attenti, quindi stare molto attenti anche nella propria igiene, perché a volte in soggetti predisposti bastano banali infezioni, penso ad esempio a delle banali infezioni urinarie, delle banali infezioni sui denti, per poter scatenare di nuovo uno stato infettivo che può andare a distruggere anche la valvola nuova appena montata. Mi collego a questo al problema dell'antibiotico resistenza e dei germi resistenti che sono particolarmente virulenti proprio in ambiente ospedaliero, ragione per cui ecco l'importanza di evitare prolungate degenze. Non è solo per mandare a casa la gente come alcuni magari possono pensare, ma soprattutto le persone anziane, deboli eccetera, sono più propense a avere infezioni anche di altro tipo, oltre l'endocardite eccetera, e in questo caso quindi ad avere delle infezioni difficilmente aggredibili, oltre che la degenza, lo stare a letto le rende difficilmente anche recuperabili dal punto di vista fisico, per cui ecco la degenza deve essere la più breve possibile per tornare a una vita più normale possibile, per evitare appunto queste complicanze che sono molto gravi e spesso fatali. A tal proposito, sempre nell'organizzazione dell'azienda sono stati creati, si chiamano ospedali di comunità. Cioè sono delle strutture intermedie che non sono né l'ambulatorio del medico di famiglia né l'ospedale, ma sono delle strutture che consentono di poter trattare in maniera più intensiva senza ospedalizzare il paziente, in modo tale da ridurre il rischio di esposizione si chiamano proprio tecnicamente infezioni ospedaliere resistenti. E quindi queste strutture intermedie tendono, assieme a tutta un'altra serie ovviamente di presidi e di attenzioni, accorgimenti, di ridurre questo fenomeno che sta diventando un fenomeno che gli infettivologi nel 2030-2050 ne parlano come una sorta di flagello, quindi ecco, è un invito anche a tutti chi ci ascolta, agli ascoltatori, a stare molto attenti nell'utilizzo degli antibiotici, farlo solo su indicazione del medico e a non pensare che il ricovero in ospedale sia sempre una panacea. Uno entra, noi siamo pronti per accoglierli, il problema è che tenerli più a lungo in ospedale non equivale a curarli sempre. Ma esporli magari a un rischio aggiuntivo inutile. Siamo quasi alla fine, io vorrei fare proprio una conclusione dando dei consigli alle persone, insomma, riparlare proprio in brevissimo dei sintomi dell'infarto, qualche consiglio magari da dare e insomma cosa fare magari quando ci si trova per proprio in breve. Per quel che riguarda la patologia dell'infarto i consigli sono pochi, però vorrei sottolinearli. Il primo, guardarsi in famiglia. Cioè se tuo papà o tua mamma hanno avuto un infarto precoce, per precoce noi intendiamo diciamo dai 50 ai 60 anni o addirittura anche prima, tra i 40 e i 60 anni, è ovvio che io che sono figlio di una persona che ha avuto e che è morta per un infarto che l'ha colpito tra i 40 e i 60 anni, non è mica detto che io avrò lo stesso evento, ma è chiaro che devo stare molto più attento rispetto ad un altro soggetto che ha avuto papà e mamma morti a 90 anni. Quindi se la familiarità è elevata, sono poche le cose in realtà che vanno fatte e sono, come è stato ricordato prima, il controllo del colesterolo, il controllo della pressione arteriosa, l'astensione dal fumo
e fare dell'esercizio fisico moderato, quindi basta andare a camminare 30-45 minuti e mantenere un esercizio fisico costante. Queste poche cose in realtà impattano in maniera incredibile nella riduzione degli eventi acuti. Poi è chiaro che negli eventi acuti, ne abbiamo parlato prima, ma la cosa più importante è riuscire a studiare la propria famiglia, cioè guardare la mamma e il papà cosa hanno avuto, certo. Andare dal medico di famiglia, che in genere conosce generazioni di quelle famiglie, e assieme a lui cercare di individuare qual è il filone che può più probabilisticamente parlando colpire la mia salute e lavorare certo. Nel tempo. Bisogna lavorare prima, quando si è giovani ovviamente, poi a buoi scappati interveniamo noi, ma se non fate scappare i buoi noi siamo anche più contenti. Nelle altre patologie, dottor Mantoan? Nelle altre patologie valgono più o meno gli stessi consigli. Per quanto riguarda lo scompenso, spesso è un'evoluzione di una cardiomiopatia che può essere anche non conosciuta precocemente, quindi qualche controllo è sempre utile. Per quanto riguarda la fibrillazione atriale, in quel caso è un po' più imprevedibile, però anche lì è molto legata per esempio all'ipertensione arteriosa e quindi torniamo un pochino al discorso dei fattori di rischio già noti. Sicuramente ecco, forse non è così importante, vado a farmi una visita su una posto, sono guarito. È un discorso da fare a monte, nel senso una qualità di vita, uno stile di vita adeguato e una prevenzione corretta, senza eccedere necessariamente, ma comunque una prevenzione corretta, uno stile di vita guardando appunto quelli che sono i fattori noti. Siamo arrivati al termine, io ringrazio i miei ospiti, speriamo di essere stati utili anche ai telespettatori alle veramente numerose chiamate. Io vi do appuntamento sempre domani ore 13, grazie davvero per averci seguito e arrivederci.